È partito la volta del Giappone Manuel Frigo, il nuotatore di Cittadella rosatese di adozione, chiamato a difendere i colori azzurri alle Olimpiadi di Tokyo. Portacolori del team veneto, Manuel è cresciuto al centro nuoto rosà e ha dato le prime bracciate nella vasca cittadina, iniziando a 9 anni nei corsi di nuoto per poi crescere prima con la società di casa e poi con quella regionale con sede a Padova. Alla vigilia della partenza, Manuel ha ricevuto il saluto e gli auguri, pardon, in bocca al lupo, da parte dell'amministrazione comunale rappresentata dal vice sindaco e assessore allo sport Simone Bizzotto.